Segni è una città di poco meno di 9.000 abitanti sui Monti Lepini, in provincia di Roma. Nata in epoca romana con il nome di Signia, rivestiva un'importante posizione strategica sulla valle del fiume Sacco. Signia fu una città-stato autonoma fino al 340 a.C., quando venne stipulato un patto con i Romani. I Romani la elevarono a municipio e la fregiarono della sigla SPQS, Senatus Populusque Signinus, godendo così di relativa indipendenza, ma con obblighi di alleanza con la stessa Roma. Tra l'era repubblicana e il successivo periodo imperiale, a Signia venne costruito il foro, alcuni templi, uno dedicato al dio Ercole, uno a Giunone Moneta, e vennero innalzati monumenti a varie divinità e all'imperatore Caracalla. A Signia nacque Papa Vitaliano, che fu pontefice dal 657 al 672 d.C. Nel XIII secolo in città venne costruita l'odierna Piazza Santa Maria, la vecchia cattedrale duecentesca, il Palazzo della Comunità e l'Episcopio. In tale periodo Segni divenne la residenza estiva dei papi e venne costruita da Papa Eugenio III una palazzina estiva che oggi ospita il seminario vescovile. Tra i monumenti più noti di Segni vi è la concattedrale di Santa Maria Assunta. La chiesa attuale fu costruita nella prima metà del 600 sulle rovine della precedente, che risaliva a prima dell'anno 1000. La chiesa ha facciata neoclassica e poggia su un'ampia gradinata. Il campanile al lato della chiesa risale all'XI secolo. Notevoli sono anche le mura poligonali della città, un'ampia cinta muraria perfettamente conservata che prende il nome di mura ciclopiche. Queste sono intervallate da numerose porte che si aprono lungo tutto il percorso. La più famosa è la Porta Saracena. Patrono di Segni è San Bruno, che viene festeggiato il 18 luglio. Durante il periodo di festa si svolge il palio di San Bruno, che comprende prove di velocità e di destrezza a cavallo. Sindaco di Segni, eletto nel mese di maggio del 2023, è una vecchia conoscenza della politica, quel Silvano Moffa, esperto amministratore, che è già stato in passato presidente della provincia di Roma ed ex sindaco di Colleferro.